pandemia. Parliamo ora di salute. Durante il lockdown molte persone sono aumentate di peso, anche di 3 o 4 kg. La ricetta per recuperare: attività fisica e dieta mediterranea. Davide Piriocos. Restando a casa 2 mesi, gli italiani si sono dedicati alla cucina. La pasta fatta in casa, la farina sugli scaffali dei supermercati improvvisamente introvabile. Una strategia per passare il tempo che però lascia strascichi sul fisico. Stiamo vedendo adesso alla fine del lockdown, quando sono stati riaperti i nostri ambulatori, molti pazienti, li pesiamo e vediamo hanno guadagnato 3-4 kg rispetto all'ultima visita di gennaio, di febbraio. Per correre ai ripari bisogna passeggiare, fare attività fisica e seguire una dieta mediterranea. Mangiare alimenti che contengano meno calorie per unità di volume, e questi sono soprattutto la verdura, sono i vegetali, la verdura, la frutta, i legumi, con un'attenzione nei confronti della frutta perché contenendo zucchero, un suo eccesso, anche questo potrebbe impedire la perdita di peso. Per chi è sano la questione è solo estetica, ma per chi ha patologie come il diabete ridurre gli zuccheri è fondamentale. Passiamo alla cultura. Meno serate, meno spettatori.